il gente era così schifoso metti lì l'alto stai zitto un attimo minchio ah schifoso adesso il listo lo mangio senza lenzia mi chiederei se ho fatto al volo al volo non riesci a prenderlo non riesci a prenderlo peggio non riesci a prenderlo peggio non riesci a prenderlo peggio dai fermo ma che cazzo fa e poi la rana era tossica guarda guarda che va a trovare la rana era tossica ma che cazzo guarda non ci vede più schifoso e si muoverà domani muore figa la rana toltica dai ma non lo mangio non riesci a prenderlo dai non riesci a prenderlo e questo è un bel cazzo non riesci a prenderlo non riesci a prenderlo dai dici che cazzo in gara c'era la bocca venga la manata venga la canchia un po' scena che sei a me mi chiamava lui rubì ha le sue piso